Ti portai in giro per il mondo, canti, balli... Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info No! No! Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Guarda quante ce ne sono, oh! Milioni di milioni di milioni di stelle! Ostia ragazzi, io mi domando come cavolo fa a reggersi tutta sta baracca! Il Rex! Il Rex! Voglio una donna! Ma più che l'amore contano i sentimenti E io ne ho tanto di sentimento dentro di me Ma chi lo dà? E va di mi va, il babbo del mio babbo, lo chiamavano carnazza Le porto a 107 anni e ancora, oh! Io divento matta! Matta, divento matta! Io vi metto la stretnina nella minestra! E invece, mi ammazzo prima io! Miramax Home Entertainment is proud to present an extraordinary new movie! Winner of three Academy Awards Best Actor Best Foreign Film And Best Original Score Meet a real-life Prince Charming He has met the woman of his dreams And he'll do everything in his power To sweep her off her feet And carry her away Now, his fairytale life Takes a serious turn To protect his family This loving father Has to turn the hard truth Into a simple game Wonderful! Two thumbs up Says Siskel and Ebert A modern comic masterpiece Raves the Chicago Tribune Written, directed by And starring Italy's national treasure Roberto Benigni In the story that proves Love, family, and imagination Conquer all Life is beautiful The lost date Full of the lost endings Truth A long time You're always Of the lost date A long time And if you're The lost date Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.